Immagina di tagliare una foglia di aloe, prenderne il gel contenuto all'interno e tutti i suoi benefici per la tua pelle. Utilizzare aloe vera jelly è ciò che più si avvicina ad applicare il puro gel di aloe sulla pelle direttamente dalla pianta. Non solo idrata e nutre, ma aiuta in caso di lievi irritazioni causate da agenti climatici. È un alleato insostituibile per la pelle, soprattutto quando necessita di particolare attenzione. Contiene elementi nutritivi e idratanti. È ottimo come l'initivo dopo i trattamenti estetici o dopo una lunga esposizione al sole, sia in estate che in inverno. È facile da spalmare e si assorbe in fretta. Ecco perché puoi applicarlo facilmente alla sera o al mattino, subito prima di vestirti. Lascia che la natura si prenda cura di te con aloe vera jelly.